Immagina un villaggio che non aveva un re, né un impero, né un esercito unificato. Eppure riuscì a terrorizzare Roma, resistere al suo potere per secoli e lasciare un'impronta così profonda che ancora oggi celebriamo i suoi rituali senza saperlo. Il suo nome è stato dimenticato da molti, ma la sua influenza è ancora viva. I Celti, guerrieri indomabili, amanti della libertà, difensori delle foreste, dei fiumi e delle stelle. La loro civiltà si estendeva dagli Alpi fino all'Irlanda, dalle coste del Portogallo fino alle terre nebbiose della Scozia, e per secoli affrontarono il più grande impero di tutti i tempi. Furono loro a umiliare Roma saccheggiando la città quando era ancora giovane. Furono loro a unire intere tribù per sfidare Giulio Cesare in una delle guerre più sanguinose della storia. E furono loro a dare origine a uno dei rituali più antichi e conosciuti del mondo moderno, Samhain, il predecessore celtico di Halloween. Ma la loro storia è molto più di una serie di battaglie. È la storia di una cultura che viveva connessa con la natura, con i suoi spiriti, con i suoi simboli, con una lingua che cantava miti e leggende intorno al fuoco. Una cultura che, sebbene Roma cercasse di cancellare con la spada, le tasse e la religione, sopravvisse tra rovine, manoscritti e memoria popolare. In questo video viaggeremo nel cuore del mondo celtico. Scopriremo chi erano, come vivevano, perché combattevano e cosa li portò a confrontarsi ancora e ancora con un nemico molto più grande di loro. E restate fino alla fine, perché vi mostrerò come un antico rituale celtico, creato per proteggere i vivi dai morti, si trasformò nella festa in costume più famosa del pianeta. Per capire chi fossero veramente i Celti, dobbiamo allontanarsi dall'immagine tipica di guerrieri con spei di ferro e scudi decorati. La storia celtica non inizia con la guerra, ma con il metallo, la foresta e il fuoco. La loro origine risale all'età del bronzo, nelle regioni boschive dell'Europa centrale, in quello che oggi conosciamo come Austria, sud della Germania, Svizzera e nord della Francia. Nacque una rete di villaggi che non si chiamavano Celti, ma condividevano una lingua, costumi, credenze e una visione unica del mondo. Questa prima cultura fu conosciuta come la civiltà di Hallstatt, così chiamata grazie ai ritrovamenti archeologici scoperti in un antico cimitero di questa località austriaca. Erano esperti nel lavorare il ferro, il bronzo e l'oro. Forgiavano spade non solo per la guerra, ma anche come simboli spirituali. Erano agricoltori, allevatori e anche commercianti. Scambiavano sale, stagno e vino con i greci, gli etruschi e i popoli del Mediterraneo. La loro struttura sociale era divisa in clan e tribù. In cima, l'elite guerriera adornata con torci d'oro, mantelli di lino e elmi con corna o creste. Ma c'erano anche artigiani, contadini, fabbri e soprattutto druidi, i saggi, giudici e custodi della conoscenza orale. Non scrivevano, memorizzavano migliaia di linee di poesia, leggi e miti. La cultura celtica non era statica, evolvava, viaggiava e si mescolava. Verso il 500 CE emerse una nuova fase conosciuta come la cultura di Atene, più artistica, più sofisticata e più espansiva. I loro gioielli, le loro armi, le loro anfore, tutto era decorato con curve fluide e spirali, forme che sembravano imitare il movimento del vento o il corso dei fiumi. Fu durante questa fase che i Celti iniziarono ad espandersi in quasi tutta l'Europa occidentale: Francia, Belgio, Spagna, Portogallo, Nord Italia, Svizzera, Austria, Germania, isole britanniche. Ci sono anche registrazioni di tribù celtiche nei Balcani, in Anatolia, l'odierna Turchia e oltre il Danubio. Ma a differenza di Roma o della Grecia, i Celti non costruivano imperi. Non avevano città fortificate né un esercito centralizzato. Erano tribù autonome, unite dalla cultura, non dalla bandiera.
e lì risiedeva la loro grandezza e anche la loro maggiore debolezza. Mentre Roma avanzava con legioni disciplinate e leggi di ferro, i Celti resistevano come la natura stessa, dispersi, diversi, liberi, ma anche vulnerabili. Roma, IV secolo AC3, non è ancora il colosso imperiale che conquisterà il Mediterraneo. È una giovane repubblica orgogliosa, potente, ma non invincibile. E un giorno quell'illusione di invulnerabilità si romperà per sempre. Dalle profondità del nord, una tribù celtica chiamata i Senoni attraversa le Alpi e scende su Lazio come una tempesta. Nella battaglia di Allia, vicino al fiume Tevere, le legioni romane vengono schiacciate, umiliate, disorganizzate e prese dal panico. I soldati fuggono e i Senoni entrano a Roma. Le strade sono vuote, il popolo si nasconde, il Senato si rifugia sul Campidoglio e per la prima volta nella sua storia Roma viene saccheggiata. Le case bruciano, i templi sono profanati, le rovine fumano per giorni. Le storie di questa tragedia saranno raccontate per generazioni come un trauma collettivo che non guarisce mai. Quella notte in cui Roma fu presa dai barbari celtici, nacque un'ombra che accompagnerà i romani per secoli, la paura del nord, il terrore dei Galli. Da allora, i romani iniziarono a costruire una narrativa di superiorità morale nei confronti dei barbari, ma in fondo conoscevano la verità. I Celti non erano selvaggi, erano organizzati, coraggiosi e capaci di sconfiggere chiunque. Nei secoli successivi, le tensioni tra Roma e le tribù celtiche della Gallia divennero costanti. Ci furono schermaglie, trattati rotti, imboscate, alleanze tradite, ma la grande tempesta doveva ancora arrivare. Sarebbe stato ai tempi di Giulio Cesare, quando le guerre galliche avrebbero trasformato quella paura ancestrale in una crociata di conquista totale, e nel mezzo di quel fuoco sarebbe nato un eroe che avrebbe messo tutta Roma in scacco. Il suo nome, Vercingetorix. Il suo legato, unire le tribù celtiche per l'ultima volta contro il potere dell'Aquila romana. 58 AC, Roma è in attesa, ma la sua ambizione non si limita più solo all'Italia, e alla testa di questa espansione c'è un uomo con una fame insaziabile. Gaio Giulio Cesare, governatore della Gallia Cisalpina e Transalpina. Cesare vede nella Gallia libera l'opportunità perfetta per ottenere fama, potere e ricchezza. E così iniziano le guerre galliche, una campagna di 8 anni che segnerà uno dei momenti più sanguinosi del mondo antico. Di fronte a lui, le tribù celtiche combattono coraggiosamente. Alcune resistono, altre fanno patti, ma Cesare non cerca accordi, cerca la conquista totale. Roma avanza come una macchina inarrestabile. Migliaia di morti, villaggi distrutti, prigionieri incatenati. La Gallia, divisa in decine di tribù, comincia a cadere una per una, fino a quando un giovane leader emerge dalle rovine. Il suo nome è Vercingetorix, figlio di un nobile arverno giustiziato per aver cercato il potere. Intelligente, carismatico, implacabile, riesce in quello che nessuno aveva fatto prima: unire le tribù galliche sotto un unico stendardo. Vercingetorix non affronta Roma come gli altri. Non gioca per l'onore, gioca per la guerra totale. Applica tattiche di terra bruciata, blocca le forniture, provoca rivolte e in poco tempo mette Cesare alle corde. Il punto di rottura arriva nel 52 a.C., sulla collina fortificata di Alesia. Lì Vercingetorix si trincera con il suo esercito, circondato dalle legioni romane. Ma Cesare non si limita a assediarlo. Costruisce un muro attorno alla città, e poi un altro attorno a quel muro, e foglia un assedio dentro un altro assedio. Un anello di morte che stringe dall'interno e dall'esterno. I Galli tentano di rompere l'assedio. Vercingetorix resiste. Gli alleati esterni attaccano furiosamente. Ma alla fine, la fame e il tempo sconfiggono i Celti.
Vercingetorige si arrende. Smonta il suo cavallo, lancia le sue armi ai piedi di Cesare e diventa prigioniero dell'impero. 6 anni dopo, durante il grande corteo trionfale di Cesare a Roma, Vercingetorige viene esibito incatenato davanti a una foglia euforica. Poco dopo viene eseguito in una sella sotterranea, senza processo, senza pietà. Con la sua morte, la Gallia cade completamente sotto il controllo di Roma. Inizia la romanizzazione, nuove leggi, nuova lingua, nuovi dei. E sebbene molte tradizioni sopravvivano in segreto, l'indipendenza celtica in Gallia è finita. Ma non in tutta Europa, perché oltre la Manica nelle isole nebbiose del nord, la fiamma celtica arde ancora forte, mentre la Gallia veniva sottomessa con sangue e fuoco. Nelle isole del nord-ovest, i Celti resistevano ancora come lupi liberi nella nebbia, specialmente in un territorio selvaggio, umido e montanoso, Britannia. Nel 40 l'imperatore Claudio decide che è arrivato il momento di sottomettere quelle terre nebbiose. Le legioni attraversano il canale, sbarcano e iniziano una conquista che si estenderà per decenni. Alcuni tribù celtici fanno patti, altri combattono, ma nessuno lascerà un'impronta più feroce nella storia dei Seniu e della loro regina, Boudica. Boudica non era solo una regina, era una madre, una guerriera, una donna ferita dal tradimento. Suo marito, il re Prasutago, era stato alleato di Roma, ma dopo la sua morte, Roma violò il patto. Le sue terre furono confiscate. La sua famiglia umiliata. Boudica fu pubblicamente flagellata. Le sue figlie violentate. Quello fu il punto di rottura. Non ci furono più patti, solo vendetta. 61 DC. Boudica raduna una forza di oltre 100.000 guerrieri celtici, donne e uomini, contadini e nobili, tutti con un unico obiettivo: scacciare Roma dalla loro isola. Saccheggia Camulodunum, l'attuale Colchester. Devasta Londinium, Londra, allora una colonia romana. Distrugge Verulamium, Stalvans. Più di 70.000 romani alleati muoiono. Fu la rivolta più sanguinosa sul suolo britannico contro l'impero. Le legioni romane, superate in numero, ritirarono le loro forze, ma il governatore Suetonio Spolinos, esperto di guerre, organizzò un contrattacco brutale. In una battaglia finale, in un luogo ancora sconosciuto, le truppe romane disciplinate, blindate, spietate, annientarono l'esercito ribelle. Boudica, secondo i cronisti, si suicidò prima di essere catturata. Morì come visse, liberta. Il suo nome, per secoli, fu dimenticato, fino a quando non tornò come simbolo dell'orgoglio britannico, della resistenza femminile e dell'eredità celtica. E sebbene Roma sia riuscita a dominare gran parte della Britannia, non conquistò mai tutta l'isola, perché nel nord, nelle terre selvagge che oggi chiamiamo Scozia, i Piti, un altro popolo celtico, offrirono una resistenza così brutale che i romani dovettero costruire un muro. La famosa muraglia di Adriano, lunga oltre 100 chilometri, non fu costruita per espandere, ma per difendersi. E a ovest, nell'Irlanda verde e magica, Roma non pose mai un solo stendardo. Le tribù celtiche irlandesi continuarono a sviluppare la loro cultura senza interferenze, preservando un'eredità che, come vedremo, sarebbe stata fondamentale per salvare tutto il loro patrimonio. Quando la polvere delle guerre in Gallia e Bretagna cominciava a sedersi, quando Roma cantava vittoria e erigeva templi nei territori conquistati, c'erano ancora due angoli indomabili sulla mappa celtica: le Highlands della Scozia e l'isola verde dell'Irlanda. Nel nord della Bretagna, i Piti, celti coperti di tatuaggi e pittura blu, vivevano tra montagne, paludi e nebbia. Non riconoscevano Roma, non rendevano tributo e attaccavano con ferocia. L'imperatore Adriano, stanco di combattere in quelle terre selvagge, ordinò la costruzione di un muro, la muraglia di Adriano,
una frontiera di pietra lunga più di 100 chilometri, con fortezze, torri e guarnigioni, che segnava il limite del mondo romano. Oltre, solo terra celtica e libertà. Roma si provò ancora una volta. Costruì un altro muro ancora più a nord, quello di Antonino, ma lo abbandonò anche. La Scozia non fu mai conquistata, e più a ovest, l'Irlanda, chiamata dai Romani Ibernia, rimase un gioiello celtico intatto. Roma non cercò nemmeno di invaderla, forse per il suo isolamento, forse per mancanza di interesse. Ma la verità è che la cultura celtica in Irlanda non solo sopravvisse, ma fiorì, senza imperatori, senza legioni, senza strade romane. Le tribù irlandesi preservarono la loro lingua, la loro mitologia, i loro druidi e i loro antichi riti. Per secoli furono il cuore pulsante del mondo celtico. E sarebbe lì, molto più tardi, che il cristianesimo sarebbe arrivato, ma non per cancellare questa cultura, ma per fondersi con essa. L'Irlanda sarebbe diventata l'ultimo faro celtico, una terra dove la storia, la leggenda e il sacro non erano scritti nel marmo, ma in rune, canti e manoscritti. All'inizio del X secolo, un nuovo visitatore arrivò in Irlanda. Non veniva con spade né legioni, ma con libri, simboli e una croce. Era il cristianesimo. Invece di un'invasione militare, quello che accadde fu una trasformazione culturale unica. Il mondo celtico non fu distrutto, ma assorbito e in molti casi reinventato. Il protagonista di questa transizione fu San Patrizio, un missionario che, secondo la tradizione, fu schiavizzato dai Celti e poi tornò nelle loro terre come predicatore. Ma Patrizio non impose la fede con il fuoco né con la punizione. Lo fece comprendendo i Celti, la loro visione del mondo, i loro simboli e le loro usanze. I druidi, che erano stati per secoli i custodi della conoscenza orale, furono gradualmente sostituiti da monaci e abati, ma che i monasteri irlandesi non erano come quelli di Roma. Là si continuava a scrivere sugli antichi miti, si cantavano epiche eroiche e si copiava con sorprendente dettaglio le leggende precristiane. Fu grazie a questi monassi, zelanti copisti e poeti devoti, che oggi conosciamo tesori come il libro di Kells o i cicli mitologici di Ulster e dei Fianna, dove eroi come Cuchulainn e Fionn Mac Cumhaill vivono per sempre. Anche molti simboli cristiani in Irlanda sono, in realtà, adattamenti di antichi emblemi celtici. Il trifoglio, simbolo della Trinità, era già sacro. La croce celtica univa il cristianesimo con il disco solare dei druidi. E molte nuove festività religiose furono collocate sopra antichi festival. Così nacque un'Irlanda unica, profondamente cristiana, sì, ma anche profondamente celtica. Mentre Roma crollava sotto le invasioni germaniche, l'Irlanda si trasformò in un faro di conoscenza, spiritualità e tradizione orale. Da lì, i monassi missionari avrebbero viaggiato verso il continente portando il cristianesimo e l'eredità celtica con loro. L'identità celtica, lontana dall'estinguersi, si camuffò sotto le vesti di una nuova fede e sopravvisse. E tra tutte le feste, credenze e leggende, ce n'è una in particolare che rappresenta meglio di tutte questa potente fusione di paganesimo e cristianesimo. Il suo nome è Samhain. E forse, senza saperlo, la celebri ogni 31 ottobre, prima dei costumi, prima del dolcetto o scherzet, prima delle zucche intagliate. Esisteva già una notte magica e temuta a Samhain. Per i Celti l'anno non finiva a dicembre, ma la notte del 31 ottobre, quando i raccolti finivano, il sole tramontava prima e l'inverno portava con sé il silenzio dei morti. Samhain, pronunciato Samhain, segna la fine di un ciclo di vita e l'inizio di un altro. Era un confine tra la luce e l'oscurità, tra il conosciuto e l'invisibile, tra i vivi e quelli che non c'erano più. In quella notte
il velo tra i mondi diventava sottile. Si credeva che gli spiriti degli antenati tornassero, che le fate potessero vagare per i campi e che forze oscure si liberassero alla ricerca di anime per proteggersi. I Celti accendevano grandi falò sulle colline, lasciavano offerte di cibo e bevande sulle porte e si travestivano con maschere grottesche per confondere gli spiriti. Alcuni cambiavano anche casa per una notte, come forma di inganno della morte. Era un rituale ancestrale, carico di rispetto e timore. Non c'erano dolci, non c'era gioia commerciale. C'era fuoco, cenere, silenzio e mistero. Quando il cristianesimo arrivò, la Chiesa non riuscì a estirpare Samhain. Allora fece ciò che accadde tante volte nella storia. Lo adattò. Nell'Erio secolo, Papa Gregorio III istituì la festa di Ognissanti il lunes del novembre e successivamente il giorno dei defunti, il 2 novembre. Samhain fu cristianizzato, ma i suoi simboli pagani rimasero latenti. Con il tempo, l'emigrazione irlandese, specialmente negli Stati Uniti, portò con sé questa tradizione e lì, mescolandosi con altre usanze europee, Samhain rinacque sotto un nuovo nome, Halloween. Le sucche con volti, eredi delle rape intagliate dagli irlandesi, i costumi, eco delle maschere ancestrali, il chiedere dolci, riflesso delle antiche offerte, e l'idea che per una notte l'altro mondo è più vicino. Così un antico festival celtico, nato tra nebbia, fuoco e memoria, sopravvive in milioni di case ogni ottobre, senza che molti ne conoscono l'origine vera. I Celti non lasciarono imperi, non lasciarono cattedrali di marmo né legioni di pietra, ma lasciarono qualcosa di molto più potente, una memoria viva. Furono sconfitti in battaglia, furono assorbiti da culture più grandi, furono messi a tacere dalla scrittura dei vincitori. Eppure non sono mai scomparsi, vivono nelle parole che sopravvivono nel gaelico, nel gallese o nel bretone, vivono nelle melodie delle cornamusse che attraversano le montagne, nei nodi intrecciati della croce celtica, nei racconti che parlano di fate, folletti, giganti e druidi. Vivono anche in te ogni volta che accendi una candela a Halloween senza sapere che stai ripetendo un antico rituale. I Celti erano più di guerrieri, erano sognatori di pietra e fuoco, guardiani delle foreste, seminatori di leggende, e la loro vera vittoria fu questa: essere ricordati non per ciò che conquistarono, ma per ciò che ispirarono. Quindi, la prossima volta che vedrai una spirale celtica, ascolterai un cognome con radici gaeliche o parteciperai a una festa con maschere e fuochi, ricorda che stai camminando con gli spiriti di un popolo che non si è mai arreso. Conoscevi questa storia? Sapevi che Halloween ha radici così antiche? Lascia il tuo commento, iscriviti al canale se vuoi altre storie come questa e condividi questo video con qualcuno che merita di conoscere l'eredità